Allora, Respironix K-Fastest E70. Allora, questo è il pulsante di accezione. Questo è già preimpostato. Per poterlo bisogna lo switch e il menu verso il basso, lo switch verso destra e si sblocca. A questo punto con le impostazioni noi possiamo scendere le varie preimpostazioni, il modo automatico, però posso modificare e mettere manuale, no? Ritorni in automatico e do l'ok. Posso modificare le varie pressioni di ispirazione, i flussi, i tempi di ispirazione, le pause, e anche c'è l'oscillazione. E poi ci sono le varie onde con cui arriva l'aria, quindi più o meno a rampa. E la cosa importante è questo, il tasto per poter accedere poi alla terapia, all'esecuzione del K-Assist. E qui abbiamo le varie indicazioni. Adesso non è collegato al paziente, però insomma così abbiamo anche il picco della tosse e il volume di aria che viene generato. Per mettere in pausa senza spegnere si spinge sempre questo tasto qui, che è pausa e terapia. Nel menu 1 possiamo accedere a varie opzioni invece per impostare le unità di misura, la data eccetera. E questo, bene, ok. Se trovarmi un Bambi